perché sta qui sotto ho piccolo tutta la goccia è molto facciola ridi eccola qui eccola tu ce l'hai una po' d'acqua eccola A me la ti è gioco che la tanno a chiare qua. Sì. Ecco. Poi ci mettono tutta la faccia. Sì, sì, poi ce lo devo fare una volta. Ma poi non è mai arrivato. Non va perché è alto il secchio. No, non ce l'ha levata tutta. Eh no? Ti ha paura? No, non ce l'ha levata tutta. È perché è alto il secchio. Vai, vedi? Si è riuscita con la zamba. Ti frega. Caracchio. Hai visto? Hai visto? Sono in mezzo all'acqua. Hai visto? Sono guadagnata. Hai visto? Ah, qui è stato? Di qua? Te la puoi mandare? Sì, è riuscita l'acqua. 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 Grazie a tutti.